Essendo schiavo tuo, che altro potrei fare se non servir ore e momenti di ogni tuo volere? Non è prezioso il tempo che io ho da spendere, né servigi da rendere finché tu non li chieda, né oso io dolermi di quei momenti senza fine, mentre, mio Signore, guardo l'ora in tua attesa, né giudica esasperante l'amarezza dell'assenza quando al tuo servitore tu hai detto addio, né oso domandare al mio pensier geloso, dove tu possa essere o supporre cosa stia facendo. Ma in triste schiavitù io aspetto E solo penso quanto tu renda felice chi ti sta vicino L'amore è così sciocco che in ogni tuo piacere, qualunque sia il tuo agire, non credi in alcun male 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 Grazie.